Bella ragazzi, qui Lordcraft e Mr.Luca99 Siamo in Ace, come potete vedere dal titolo Si può scaricare l'App Store e Google Play Noi ce l'abbiamo per computer, vi lasciamo il link in descrizione Scaricatevelo, è gratuito, niente di illegale Partiamo, allora aspetta Allora, la difficoltà Mettiamo Casual Vediamo se ce lo mette a culo Oppure se ci lascia qualche possibilità Allora, che cos'è Ice? È un gioco horror appunto In cui siamo dentro una casa Vabbè, ok Comunque siamo dentro una casa C'è una specie di mostro fluttuante che ci vuole mangiare Ci sono 12 bugs Dobbiamo trovare 12 cosini tipo scatolette, tipo sacchettini E se li troviamo tutti abbiamo vinto Se no, veniamo ammazzati da sta qua Che è una testa fluttuante Cioè io mi dico in un gioco horror la testa fluttuante che ci ammazza Allora Vabbè Find 12 money bags Presta anyk e tu continua Ah, nasconditi o corri Per le stanze Sì, così Poi sal Tieni i tuoi stamina Ma sì dai Per le tue situazioni Guarda la mappa E usa gli occhi per muoverti sicuramente Attenzione Cos'è sta roba? Allora So Una cosa la so Abbiamo una torcia Aspetta Abbassiamo la sensibilità del mouse Se no Repiamo Ora di più Così Allora What the fuck? Ah, dove ci sono le freccente si può aprire C'è una sega C'hanno inculati C'hanno inculati Ok, perfetto Eh, perfetto Guarda se si può aprire anche là sotto Ecco Una chiave Una chiave E la roba per terra? Ah, no, niente Io proprio voglio uscire prima che il mostro entri qui da noi Una mappa Fatta con i piedi Mi insegnata con il culo? Sì, allora Noi siamo in questa stanzetta con la televisione C'è un corridoio delle scale E un orologio Andiamo dall'orologio Allora Madonna Che Ah, ok Cos'è? Un orologio Non girarti, ti prego Un sacchetto Ecco il primo Sì Vorrei ricordare che passare sotto le scale Porta sfiga È ovvio Perché non finire in un bello stanzino Visto che porta sfiga Noi le saltiamo le scale Allora Entriamo qui dentro Ah, no, ok Minchia, mi fa paura la sostanza Due sacchetti Sì, io bello Uno Secondo me c'è qualcosa Perché è impossibile che sia così facile Sì, sì Probabile Tre sacchetti No, troppo semplice Meglio guardarsi intorno Ritorniamo fuori Oh, aspetta Come cagarsi in mano Esatto In pochi passaggi Cinque sacchetti Orca troia Mi sto cagando in mano Anch'io Guarda se c'è uno del pianoforte Un rumore un po' È qui fuori Mi sto cagando a sosta È qui fuori È passata Vuoi dire avanti Madonna Uno Sei Siamo a metà Ma che cazzo Una macchia di sangue C'è il cuore M In gola Allora Siamo su Siamo passati dall'orologio No? Sì Abbiamo visitato la cucina Ci siamo andati No Il salotto Sì Il salotto sì Questa stanza con tre o quattro puntini Si vede che erano dove c'erano i quattro I quattro robi Vorrei ricordare che sto giocando io Esatto Stai fermo Stai fermo Riesco a sbirciar qualcosa dalla porta Mi sto cagando adosso ragazzi Altro che slender Vai No Porca troia ho visto una luce Chiodi ti porta Ho paura Allora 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 Porca troia stai fermo E' qui fuori E' qui fuori Non entrare nello stanzino Oh cazzo E' qui fuori L'hai visto? Sì Il movimento Sì Fermo Questa dentro Probabile Porca troia l'ho vista Vai via Santa Sembra essersene andata Boh esci Te la trovi davanti E ti caia da sti ribalti E vai giù dalla finestra Con la sedia Allora Usciamo Usciamo Esci E' andata al piano di sopra E se fosse andata di sopra Arriva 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 Sono nella stanza iniziale qua Allora l'unico modo è andare al piano di sopra Allora io mi sto cagando dosso Andiamo al piano di sopra Ah no ok Sì E' il vento Andiamo Porca Allora Andiamo al piano di sopra Vai Prego Colpiamo di sopra Madonna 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 Ma va a fa culo Ma va a fa culo Vabbè un'altra E' partito il cuore in gola Vai vai Allora A quanti minuti siamo Sette minuti Un sacchetto Il primo Prima cosa Che si Mio che mi sto dicendo dosso Un altro sacchetto Giusto nella stanza iniziale Qua Un altro sacchetto Dai Sì altri sacchetti No Di Questa è sfiga Questa è sfiga Ecco allora M Sembra la mappa di prima Niente Un occhio Allora vi spiego Gli occhi a che cosa servono Per vedere quello che sta vedendo il mostro Quindi adesso noi entriamo nella nostra stanzetta Che teoricamente lo dovrebbe entrare E premiamo Q E quello che vedremo quando abbiamo premuto Q E' quello che vede il mostro Esatto Dove cazzo è? Ah ma passa anche attraverso le robe È una troia Sono le modalità difficili Passi attraverso le cose Quindi c'hai inculati Ma no ma l'avevi messo Boh Allora non ho aggiornato il gioco Run Ciao ciao Li messo a me Ma va fa culo Casual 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 Stavolta non c'hai inculati eh Eravamo Eravamo pronti Perché grazie al cielo Ci aveva detto run E quando c'è run Vuol dire che c'è quella puttana Solo che noi non è che potevamo scappar fuori Quindi Ho sentito tipo un rumore di uno che scriveva Io chiedo tutte le porte qui Speriamo che serva qualcosa O loro Io mi sto cagando addosso Guarda che il prossimo round lo fai tu eh Col cazzo Sì sì No io non faccio niente ragazzi Mi dispiace ma Sti giochi li odio Un occhio grazie al cazzo Si Allora Madonna Vediamo il pavimento Oh cazzo È il piano nostro Oh qua Ci sono sti robi che mi stanno È vicina Perché se si muovono gli oggetti Vuol dire che siamo nella fottuta merda Io non guardo Non lo tu guardi Un altro occhio Piano di sotto È ai sotterranei È nei sotterranei E' nei sotterranei Ma qua c'erano i tre sacchettini Minchia ragazzi Porca troia Cinque Ma dai un occhio Potei darcelo eh Ma chi è il deficiente Che vai ad entrare in una casa A cercare dei sacchettini Io Esatto Eh Eh Sai la che Quindi noi eravamo entrati qui Senza accorgerci Che c'era un sacchettino Porca troia Non posso farcela Vederla un'altra volta Quella troia Stai fermo Mi chiede spuntano alle pareti C'è qualcuno? Eh? Eh? Luce di merda Mi chiede c'è il cuore Ne ha avanti Luciamo? Luciamo? Luci Fai quello che vuoi Porca troia Sto è scale di merda No Questa Vi sta Vi sta Vi sta L'avete vista eh? Sì Lo vedo Lo vedo Lo vedo Lo vedo Lo vedo Non vorrei dire Ma Ho trovato una chiave Porca troia Porca No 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 Svirce della pronta Tanto teoricamente Se qui vicino Mi dice run Eh dipende In che modalità È secondo me Ma quando abbiamo preso I sacchetti Oh cazzo È qua Nuo' entra dentro Siamo a otto sacchetti Allora Siamo a otto sacchetti Allora Lui si sta cagando Ma Anch'io Io odio Sti giochi Allora Siamo a otto sacchetti Su dodici Ce ne mancano quattro Esatto Sono tutti Allora Uno Sicuramente c'è un altro Al piano di sopra E sotto E poi sono tutti sotto O secondo me Sono tutti sotto Per quattro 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 ne avevamo presi qua Cinque Al piano Mezzo Cinque Più Due No tre sopra E gli altri stanno sotto Sicuramente Quindi il problema Ora È quando finisci di controllare Le stanze Sì Tanto Tanto gioca lui A te Non guarda Fermo Stai Non c'è un'arma Una pistola Per sparargli il testo E varla fuori Sta puttana E poi ho una testa volante Io mi chiedo Chi ha creato sto gioco Ok che è un genio Perché è fighissimo Però È un grande Perché Non puoi sentire i suoi passi Si sentono le catene Io torno dentro Perché Dico la troia Si ho paura Però Che senso ha Una testa volante Vai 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 Io non guardo Vai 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 Tataratatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatat L'occhio, l'occhio, l'occhio di Sauron Girati magari sullo scaffale Sinistra Sullo scaffale Quello lì cazzarola Bravo C'è un cacchio Porca troia Sta salendo Ehi, sta salendo Si può passare a porto Sì, questo cacchio di roba Io abbasso il volume ragazzi Tolto Tolto, tolto, tolto Dai, mettiamo ancora la musica Che divertente La tolgo Siamo brutetti Ma Vaffanculo Ma chi ce l'ha fatto fare? Ma che cazzo adesso ho io Ma vai a cagare Io ci sono Io ci sono, eh Pronti Pronti allo scatto fuori, eh Ma c'è una porta Vai Si porta su un altro corridoio Stanza Stanza Corridoio Io non guardo Io non guardo Porca merda Porca merda Io non guardo Allora siamo in tutti e due i posti Vaccaccia Mi si era imparlato il mouse Porcaccio Ma se ci si scaricasse la torcia Non si scarica Almeno Perché se no si poteva spegnere Vorrei far ruotare la sua faccia in questo momento No No, stavo pensando Allora io Procongo di uscire da questo Vai Non me ne frega niente Io non guardo Tu vai Non guardo Ok Un occhio Un occhio Un occhio Allora Madonna Tanto sappiamo che è qua O no No, no Sappiamo che è qua Sentiamo le catene Risco a vedere qualcosa da lì Guarda la bottiglia lì Per terra Si, si Stamente Porca troia Porca troia Però il trucco Sai qual è? Dimmi vai È tipo Che lei È al primo piano Nel nostro piano No Sta da una parte E noi la giriamo E andiamo sotto Però il problema È sapere Dov'è Ecco È sotto Ma che cazzo di velocità Si muove sta puttana È sotto One little big problem Ma la luce? Ah no Si l'ha fulminata No? Prima Allora Noi abbiamo tipo Delle chiavi No? Dobbiamo sapere Dov'è È qua vicino Che sto muovendo E va Oh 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 Mo sono in merda Mi ha fatto cadere Mi ha fatto finire un colpo Non ti girare Non ti girare Non ti girare Cos'è che c'era Amnesia Si qualcosa di horror Si qualcosa La prima cosa Che troviamo horror Ci troviamo al prossimo Gameplay horror E bella ragazzi Iscrivetevi Mettete mi piace E pagina facebook Mi raccomando Bella Bella Ciao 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 Ciao